Ciao a tutti, vi aspettem domani al Summer Track Fest. Ciao ragazzi, domani è il 30 e fumo una gran festa e sono pronto per fare il risotto. Ciao a tutti, vi aspetto domani qua alle Brennero, 30 giugno, ci festeggiamo insieme. Ciao, domani. Ma scusa una cosa, Graziano, ma domani c'è la festa qua, no? E certo che c'è la festa. Ma voglio dire, avevamo anche detto però solo noi lombardi, invece c'è anche tutta Verona, tutti, facciamo venire proprio tutti. Mi sa che c'è tutta Italia. Beh, vi aspettiamo tutti. Voglio rimane il 30 giugno, venite all'officina e prendere, ci divertimo, mi raccomando,